Ho visto, donne vini armati per pilar da patati, piccoli come fagioli. Om domandar per piacer, da manjar o da vister, per i soffioli. Vessi plini di rughi, sciocchi come ciugi, pregar in ginoci. Pop pascolar pur cei, pur tarlönia o padrei, quelli lagrame a joci. Guarda ti intraspec, e ti vige redi pec, un, cui još baš, ki ž lamenta dal brogras. Grazie. Grazie, Maria.